Chiare bestemmie, su tutti i libri sacri che trovo. Io sono Forteschi, il tuo fidato amico. Fa entrare il poliziotto. Aprite la porta, in nome della legge. Gli sbirri non devono vedermi mentre sono Mr. Hyde. L'antidoto. L'antidoto, l'antidoto. Presto, devo, devo fare presto, presto, ecco. Ah, sono di nuovo me stesso. ma per quanto quanto ci vorrà perché i malvagi istinti si padroniscano di nuovo di me avanti sergente avanti sergente questo questo eccolo qui l'integerrimo tutore della legge a lei dice che potrebbe giurare di aver visto il mostro dove signore potrei giurare di aver visto il mostro la in mezzo alle ortenzie dove sergente in mezzo alle begonie e dov'è il mio caro e vecchio amico lord fortes eccomi gente cara lady tessington domini il suo dolore a sua sorella non può essere accaduto niente di male eh sergente il mostro è stato visto entrare nel castello signore mi avete seccato con questo mostro immaginario si sono viste delle luci intermittenti la in mezzo alle begonie ma in mezzo alle ortenzie ma si tanto violente o papaveri ormai si calmi mia cara si calmi è solo una piccola scossa sismica finalmente mamma mia è passata posso offrirle un po di sherry sergente lei dice di aver visto il mostro entrare nel castello strano dov'è il maggiordomo con lo sherry io sono stato per tutto il tempo nella mia biblioteca sprofondato nella lettura dei miei diletti libri allora chi lo vuole un drinchino secco a destra dolce a sinistra sono jacky nuovo maggiordomo è l'agenzia che mi manda coraggio si serva la farà sentire più uomo questa la porta giù al villaggio al caro vecchio frizzi il falegname buon provi faccia no, questo te lo scordi, posa rosso 6 fermi, fermi tutti quanti fermi cosa fai con quel coltello? chi ti credi di essere? io sono jack lo squartatore si pari io si pari io si pari io suonate l'inno signore e signori richiedo la vostra benevola indulgenza per questi piccoli inconvenienti tecnici in questo caos avvissale l'arte grazie